L'autunno, un periodo molto bello. La giovinezza può essere la parte più energica della tua vita. Ebbene, la tarda età è come l'autunno, coloratissimo e fantastico, prima che arrivi l'inverno. Vedi, la vita diventa migliore proprio prima di cadere. Diventi migliore nella tua tarda età, tutti devono saperlo. Quanto manca se il corvo deve girare una ruota e via? Anch'io sono nell'autunno della mia vita. Luminoso e meraviglioso, molto colorato. Ma cadremo tutti, come le foglie. Luminoso e meraviglioso, molto colorato. La giovinezza è la parte più energica della tua vita. La tarda età è la parte migliore della tua vita. Eccomi qui. Luminoso e meraviglioso, molto colorato. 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 Luminoso e meraviglioso. Luminoso e meraviglioso.